La musica folk italiana. La musica folcloristica italiana deriva dalle varie identità del popolo italiano e dalle regioni e nasce in momenti di aggregazione sociale come feste o sagre. Le origini di queste musiche sono molto antiche, soprattutto per quanto riguarda la tradizione orale del canto. La musica folk è direttamente collegata a due altri aspetti culturali delle regioni dalle quali proviene: gli strumenti musicali con cui è eseguita e i balli che la possono accompagnare. Infatti, nella tradizione italiana, i vari strumenti che compongono queste musiche sono strumenti regionali, come l'ocarina o lo scacciapensieri. La canzone napoletana è nata intorno al secolo XIII e nel Seicento si evolve, dando vita ai primi ritmi della tarantella. I primi decenni dell'Ottocento sono ritenuti il periodo più importante, durante il quale sono state composte canzoni che hanno raggiunto la fama nazionale. La tarantella è conosciuta come una danza accompagnata da musica tradizionale dai ritmi veloci, originaria dell'Italia meridionale. Il nome tarantella deriva da tarantola, un ragno velenoso diffuso nell'Europa meridionale. Dunque, il ballo della tarantella è in parte legato al morso della tarantola. Chi veniva morso, infatti, si agitava in maniera convulsiva. I tipi di tarantella sono numerosi. Tra le più famose, quella pugliese, calabrese, siciliana e napoletana. La pizzica è una danza popolare tipica del Salento, ma presente in tutta la Puglia centro-meridionale e anche in Basilicata. La pizzica, oltre ad essere suonata nei momenti di festa, costituiva anche l'accompagnamento al tarantismo. La pizzica, infatti, con il suo ritmo frenetico, aveva lo scopo di esorcizzare le donne tarantolate attraverso il ballo scatenato dal loro ipotetico male.